Di Eugenio Montale, ripenso il tuo sorriso. Ripenso il tuo sorriso, ed è per me un'acqua limpida, scorta per avventura tra le petraie d'un greto. Esiguo specchio, in cui guardi un'ellera i suoi corimbi, e su tutto l'abbraccio d'un bianco cielo quieto. Codesto è il mio ricordo. Non saprei dire, o lontano, se dal tuo volto s'esprime libera un'anima ingenua, ovvero tu sei dei raminghi, che il male del mondo estenua, e recano il loro soffrire con sé, come un talismano. Ma questo posso dirti, che la tua pensata effige sommerge i cruci estrosi in un'ondata di calma, e che il tuo aspetto si insinua nella mia memoria grigia, schietto come la cima d'una giovinetta palma.